Due grandi quadri del raffinato pittore del primo Settecento fiorentino, Ranieri del Pace, provenienti dal refettorio di Santa Maria Novella, che avevano subito devastazioni particolarmente gravi con dissesti del pigmento cromatico e violenti ritiri del supporto, possono essere assunti ad esempio significativo dell'impegno dei laboratori nel settore dei dipinti su tela, settore che vide all'opera in quegli anni uno specialista di grandi capacità come Sergio Tahiti, al quale dobbiamo non solo il coordinamento e la direzione tecnica nella gran parte degli interventi post-alluvionali, ma anche la messa a punto di modi di rintelatura particolarmente pregevoli. Fra gli altri l'impiego di una speciale tela di vetro trasparente utilissima nei rintellaggi, da eseguire a cera e a tavola calda. Dei dipinti che portano sul retro date firme o iscrizioni degni di essere mantenuti visibili. Se dunque nel settore dei dipinti su tela alluvionati, come in quello delle tavole e degli affreschi, la tradizione operativa fiorentina poteva far conto in sostanza sulle sue antiche risorse di metodo e di esperienza, naturalmente aggiornandole e rettificandole sia alla luce di contributi esterni che per lo stimolo di problematiche nuove. In altri e non meno importanti settori ci si trovò di fronte a situazioni del tutto impreviste. Si prende al caso nel suo genere esemplare delle sculture in marmo che nei musei, nelle chiese, nelle piazze erano state sommerse totalmente in parte dalle acque alluvionali. Dovrebbe fatto ripensare che per una materia come il marmo l'immersione più o meno prolungata in acqua di fiume sia un evento tutto sommato irrilevante, quasi quanto lo è per una scultura in esterno l'esposizione alla pioggia atmosferica. E questo deve essere stato di certo il pensiero di tecnici e di restauratori nei primi momenti dell'alluvione, ma quando le acque dell'Arno rifluirono nei loro argini, si capì bene quanto quel pensiero fosse sbagliato. Le sculture riemergevano dall'alluvione non solo lordate dal fango, ma soprattutto dalla nafta, subito assorbite dove più e dove meno dalla pietra e dal marmo. Il cortile del Bargello, dove l'acqua superò i 4 metri, offriva lo spettacolo di grandi statue e il meglio della scultura fiorentina cinquecentesca, dal Tribolo alla Mannati, da Vincenzo Danti al Bandinelli, al Gian Bologna, unte di nafta oppure di lavate con crudezza, fino all'altezza del rigo nero che marcava contro il muro di fondo il culmine dell'onda di piena. Così che teste e spalle intatte sovrastavano con effetti di estraneità vagamente surreale corpi oscenamente sfigurati. I problemi che si presentarono ai restauratori erano delicatissimi e senza precedenti. Intanto occorreva assorbire la nafta che aveva impregnato i marmi in modo da far sparire le antiestetiche macchie. Ma era anche necessario intervenire su quelle parti scultoree che l'acqua d'Arno, terribile solvente, mulinando e ristagnando, aveva drasticamente lavato portandole ad una innaturale bianchezza. E infine, nelle statue che erano state sommerse dall'acqua, sono fino a un certo livello, come quelle del cortile del Bargello, come quasi tutto il decoro scultoreo delle chiese, occorreva realizzare nell'intervento di restauro un giusto equilibrio e una pratica fusione di tono cromatico fra parti alluvionate e parti rimaste indenni. Problemi squisitamente tecnici si mescolavano ad altri di ordine più propriamente teorico. Questi ultimi quanto mai delicati perché riferiti
ad una categoria di manufatti artistici che solo di rado e assai parzialmente era stata oggetto della moderna problematica del restauro. Che cosa si intende per patina in una scultura in marmo? Fino a che punto è lecito riassorbire, tra virgolette, una zona spulita? E quando fermarsi con i lavaggi? Su tutto sovrastava poi la necessità di intervenire rapidamente, prima che la nafta troppo a fondo assorbita creasse sulle sculture macchie non più eliminabili, se non a prezzo di trattamenti troppo pesanti. Fu merito di Luciano Berti, allora direttore del Bargello e quindi promosso, per naturale estensione di competenze, al coordinamento dei restauri per il settore dei materiali lapidei, se il problema dei marmi alluvionati fu affrontato con decisione e risolto con positivi risultati. Grazie alla presenza di restauratori stranieri, in particolare Kenneth Campbell del Victoria and Albert Museum, prestato, tra virgolette, a Firenze dalla sensibilità di John Pope Hennessy. Fu messo a punto un sistema di lavaggi controllati e calibrati che permisero di assorbire la nafta e di realizzare puliture omogenee e graduabili, secondo la necessità. Il sistema di pulitura dei marmi antichi, mediante impacchi di polveri inerti, sepiolite e attapulgite, trattate con acqua deionizzata e addizionata con carbonato d'ammonio, sistema oggi comunemente conosciuto e diffusamente applicato. Fu portato in Italia da restauratori inglesi che lo sperimentarono con successo proprio sulle sculture alluvionate del Bargello. Ecco quindi un esempio assai significativo del contributo professionale e tecnico-scientifico offerto a Firenze dalla solidarietà internazionale. Una volta pulite, le sculture vennero trattate con applicazioni a cera, così da riequilibrare patinandole le parti dilavate dall'acqua alluvionale. In sostanza, novità tecniche di provenienza straniera. La pulitura inglese con gli impacchi di sepiolite e antica sensibilità italiana per la patina contribuirono a restituire alle antiche sculture di Firenze gradevolezza di immagine e qualità di colore.